Il tuo corpo si smetticherà. Non voglio dare un nome. Non posso. Signore, abbi pietà di quest'anima perdurata al bimbo. La mia vita è stata aperta. La mia vita è stata aperta. C'è molti clamori? Agatha. Anin. C'è chi ha i denti. Lascia! La mia vita è stata aperta. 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 La mia vita è stata aperta.